Oh, che sceglia raccapprecciata! Ma tu che te sono in Maracca! No! Ah, sti dopo a Gigi, eh! Questa è la vola però, eh! Questa è la vola! Questa è la vola! Questa è la vola! No, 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 tu, Sergio! Rosso! Eh! Rosso! Rosso! Suona il campanello, eh! No, no, il campanello! Vediamo! Chi te ha fatto cellula?